Grazie a tutti Mirai a impostare per Traina Tallonato dietro da Valentino Ancora gancio per numero 10 Traina contro Carollo Che si distende e farà Prima occasione per Iviola Contro la porta dei Rossi Mirai a campo Mirai a temporeggia Lega per difatta Che può caricare Nel solo prova E Carollo Ancora faccia l'incorrere Insistono Un martello pneumatico Contro la porta di Carollo Insistono E di seconda Traina andrà a poggiarla Per la bomba di difatta Barrea a tre Con Carollo aggiunto Ancora di fatta Adesso a Carollo Ci riprova di fatta Ancora Carollo Come un gatto A negare il conto di vantaggio Si ha voglia Si ha voglia Sto lavorando Valentino Restivo Punta Mirai Ancora Restivo Va in porta Restivo Si investì Imperfettissimo E passano in vantaggio Clamorosamente Il team Purata Clamorosamente Perché i Ciscappa Meritavano questo vantaggio Che in realtà È De Neri Con il solito Nicola Restivo Mamma mia Poco fa Restivo Per battaglia di Tacco Battaglia Segla il gol del 2-0 Con il tacco E il raddoppio di Tim Purata Sulla seconda azione Da gol creata di Neri Adesso Vassallo Che punta Mirai E Sparaccio All'altro lato c'è Barbaro Calcia Vassallo Addosso a Mirai E allora di fatto All'altro lato Prova a rubare Palla Ci riesce Punta Valentino Di fatto Va Carollo Con la punta delle dita Mette in corner Di fatto è in mezzo Calcia Mirai Ancora Carollo Oggi non si passa Con la porta di Carollo Sì Zucco Senta quello calci Mirai Valentino Traina senza fallo La ripartenza Due contro due De Neri Con Vassallo Che serve Valentino Per Vassallo Silvestri Ci mette il guantone Ma come giocano i neri In fase offensiva Valentino Scatta Vassallo Lo vede Lo serve Al limite Vassallo Con Silvestri Che va giù E si rialza Per negare Il 3 a 0 Dei Neri Ferentino Non l'ha capito Numero 8 Dei Neri Lancio di Silvestri Per di fatta Che si gira Con il pizio Di fatta Gran girata Ma colpisce L'altra la versa Dove non arriva Carollo Lo salvano I pali Il giocco di viola Di viola Di fatta La fitta Si best Ma prendice Che può bastare così Per questo primo tempo Che dice Neri 2 Ci scappa Il morto 0 Ma L'assedio Dei viola Che meriterebbero Forse almeno I golli Dell'1 a 2 Di prima Ed era già veloce Di suo Spona lunga Il restivo Possere chiede Bastallo 2 contro 1 Per chiuderla Bastallo Ancora Può andare al restivo Arriva Miraglia Con il morto Il restivo In calcio Ma Miraglia salva Il gol del 3 a 0 Gran girata di Miraglia Il secondo posto Ancora il restivo Silvestri Come può Non vuole entrare Il terzo gol Dei Neri Devo prendere No veramente Veramente non sono Berentino a voto Traina A seconda Per di fatta Te la mette il giro Di fatta Grande Bonale Ma non trova la porta Prendilo Prendilo Di fatta Barriera 3 Levitò Battaglia Fiorentino Ad immolarsi Su questa bomba Di fatta Prevista Di fatta Resto terra E finalmente Sfonda la rete Luca di fatta 1 a 2 E adesso Minuti infernali In questo finale Te Non Non mi da Miraglia Lancio per di fatta Che prova a scattare Prova a sfruttare Sua velocità La tiene in campo Ma deve puntare Valentino Che lo ha annientato E continua ad annientarlo Come sa fare Felizio conquistando Un fallo divino Che partita ha fatto Riccardo Valentino Secondo E' un'altra E' un'altra E' un'altra Valentino 3 contro 1 Per chiudere Valentino Potrebbe restivo Punta trena Restivo Temporeggia Ancora Valentino Per battaglia di tacco Uncora di testa Sì Il passino sta Calcio La palla Da fuori Battaglia La palla Fitta di tacco Stoppa così così La palla viene spazzata Da Barbaro Confusione totale Adesso 90 secondi al termine Restivo La tenere il campo Un step Calcio Restivo Da fuori Sì Il passino Il corner Partita infinita Questa Non vogliamo Che finisca Un minuto Battaglia Barbaro Di tacco Uncora proprio Non va a vedere Come cagare Un po' United E' pure Silvestri Che sta riscattando Un primo tempo Imperfetto E' un primo Dove ha notevolmente Coppe E mette in corner Tenendo ancora Viva le speranze Di Viola Battaglia Valentino Provare a recuperare La difatta L'ultima Toccare a Valentino Ultima Preghiera per i Viola Che lancia la difatta Con prima volta Poter vire Mirai Altro per tu Con Carollo Che impara Era l'ultima Occasione della partita Probabilmente per i Viola Ha il suo riscatto Dei neri Che vogliono ripartire Restivo Supra Traina Andrata in mente Restivo Una giocatta Si gira Restivo Fa quello che vuole Calcia Restivo Non farne il calo Ma che partita è Con l'altro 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 Di Viola Antigua da battaglia Appendi Non ci c'è fallo E non l'ha più Non serve lo stesso Fiorentino Guarda ciò a fattare Altro per il time Con tre contro uno Ultima occasione veramente Mirai Per mettere il metodo Per di fatta Scivola Mirai Sul più bello E poi alla fine Valentino Il solito Valentino Dalla vittoria ai neri E lui migliori in campo Due a uno Finale Con i neri Che vincono Soffrendo E imparando a soffrire E vincono E portandosi Nove su nove E prima sconfitta Per i Viola Di fatta Superfondo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti